non fischiava tanto un pochino ha fatto fi ma senza base mi sa che ci vuole più acqua e questo è quello che ha il birro più basso si, infatti questo qua c'è un pelo più alto e infatti un fischio lo fa, questo qua c'è il più alto e ancora non fa niente no, bisogna più acqua